Io non capisco un cazzo perché ho deciso di diventare un atto. Io non capisco un cazzo. Io non capisco un cazzo. Io non capisco un cazzo. Io non capisco un cazzo perché ho deciso di diventare un cazzo. Io non capisco un cazzo. non voglio cantire in casa, perché in casa sono io e si può cantire, ora non voglio cantire un gesto, io voglio cantire, mi hanno già visto un gesto, ora, per favore, ora